Ciao, sono Marianna e sono una studentessa fuori sede. Oggi ho deciso di esplorare Milano in un modo un po' diverso dal solito. Ho scelto le 5 migliori canzoni su Milano e oggi andremo assieme a scoprire i luoghi da cui si ispirano. Per la canzone numero 5 ci conviene mettere delle scarpe comode. Ora capiremo perché. Lucia San Siro. Vecchioni mi sta portando in cima alla montagnetta di San Siro, dove passeggiava spesso con la sua ragazza Adriana. La salita è più ripida del previsto, ma ce la faremo fino in cima. Dentro la nebbia, tu ti nascondi e se ti trovo. Quarta canzone in classifica non parla proprio di un posto specifico, ma io ho pensato che questo potesse essere adatto. Sapessi com'è strano sentirsi innamorati a Milano. La prossima canzone ci porterà in una via molto conosciuta per il nome, ma meno famosa nella vita reale. Questa è la storia di uno di noi, anche lui nato per caso in via Gluck, in Molto una ironico che anche lo stesso casa Cristoforo Gluck fosse un fuori musicista. città. Per la seconda canzone in classifica siamo davanti a una delle sette porte di Milano. Porta romana bella, porta romana. Non si può concludere questa lista con altro se non che con questa canzone. Oh mia bella Madonnina, che te brille de lontano. E tra l'altro, se non ricordo male, un ragazzo recentemente aveva pure provato a salirci. Pericolosissimo. La nostra gita è conclusa, grazie per avermi accompagnata, ci vediamo alla prossima.